Do you want to speak like a native speaker? Allora ti suggerisco di guardare questo video. Ciao, sono Monica di Impara, l'inglese con monica.com e nella lezione di oggi ti svelerò il significato dello slang che ho selezionato questa settimana per te. The slang of today is lost the plot. Lost the plot means to become angry. Lost the plot è quindi un'espressione che viene utilizzata per dire perdere la testa, perdere la bussola. Come in questa frase di esempio, when my girlfriend saw the mess that I had made, she lost the plot. Quando la mia ragazza vide il casino che avevo combinato, perse la testa. Bene, per oggi è tutto e ti aspetto la prossima settimana con un nuovo slang e nel mentre ti invito a condividere questo video taggando una persona che vuole imparare a parlare inglese like a native speaker. A presto!